Buonasera, buonasera cari telespettatori e telespettatrici, una nuova escursione per raccontarvi il nostro amato Friuli. Parleremo di Grande Guerra, i suoi sentieri, ma poi allargheremo il tiro a tutto quello che è la Val Resia e quello che c'è da visitare da queste parti. Siamo a Lischiazze, sono con il sindaco Anna Micelli, apriamo con lei questa puntata dello Scrigno perché qui di Grande Guerra se n'è parlato, forse bisognerebbe parlarne un po' di più perché questa è un'area ricca di storia. Buonasera Sindaco. Buonasera e grazie mille di essere di nuovo venuti a trovarci. Questi sono proprio luoghi che hanno molto da raccontare, hanno vissuto la piccola storia, la chiamo io, che però ha fatto sì che la grande storia nei pagini dei libri potesse essere scritta. Nell'ottobre del 17 qui l'impero austro-ungarico ha deciso che la Val d'Ucea e quindi poi la Varresia diventasse il fulcro della strategia, no, della disfatta di Caporetto, e proprio perché la nostra valle, così nascosta, e loro avevano capito, poteva diventare strategica. Scendere così velocemente dalla Val d'Ucea fino a Resiutta avrebbe permesso chiudere l'esercito italiano tra due fronti, il fronte verso la prima linea e chiaramente poi chiudendo a Resiutta avrebbero fatto il resto. Ma l'esercito italiano in quei giorni ha fatto molto. Per la popolazione ha significato una tragedia inenarrabile, perché dall'oggi all'oggi sono dovuti andar via e lasciare tutto ciò che avevano e sono ritornati dopo un paio d'anni senza sapere che cosa avrebbero ritrovato. Ma sono state giornate significative e intense, quei 4 giorni di strenui combattimenti ben descritti in questo libro scritto da Marco Pascoli negli ultimi anni, la battaglia dimenticata della Varresia, hanno significato molto per la storia della Prima Guerra Mondiale, la storia dello Stato italiano. Ecco, Micelli, intanto dobbiamo dire dove siamo. Siamo all'Istiaz in un bosco fantastico, che è questo bosco di faggi, che racconta molto di questo ghiacciaio che ancora oggi lascia sul terreno delle tracce importanti. E camminare in questi luoghi racconta molto e dà molto in termini di emozioni e sensazioni, perché qui si racconta la storia, ma si racconta anche di emozioni, di natura, di tranquillità, di pace. Si incontra la comunità della Varresia, che è sempre disponibile e accogliente a raccontare un po' tutto ciò che la riguarda. Ecco, qui intorno che cosa possiamo apprezzare? Qui abbiamo la Tana, che è questo centro naturalistico e che ha avuto un collegamento con quello che la storia ha significato. Era un'ex caserma degli Alpini, e chiaramente abbiamo il fontanone del Barman qui vicino, una faggeta bellissima che termina il suo percorso con il fontanone, che purtroppo con l'emergenza neve negli ultimi 2 anni i connotati del fontanone sono un po' cambiati, però è sempre dal punto di vista naturalistico e paesaggistico stupendo. Siamo un po' nel cuore del Parco delle Prealpi Giulie, perché qui è proprio terreno di parco. Ecco, che tracce rimangono dalla Grande Guerra? Fortificazioni, siti che sono legati proprio agli avamposti, in particolare località Sella Carnizza, perché da qui si sale per 4,5 km e si arriva a circa 1000 metri, in un luogo molto bello, caratteristico, perché ci sono questi stavoli resiani che raccontano molto anche di quello che la nostra gente ha fatto negli anni per sopravvivere e vivere in montagna. Ecco, oggi questa sera che cosa mostreremo a chi è seduto comodamente a casa? Mostreremo le bellezze della nostra terra, ma anche i contenuti in termini di emozioni, perché si può raccontare l'allestimento di una grande guerra, ma in particolare si incontrano le persone che lo raccontano. Si potrà conoscere i nostri ragazzi che suonano ancora la musica resiana e hanno imparato come i loro avi ad orecchio, quindi non hanno uno spartito, non conoscono le note, ma suonano e trasmettono un'energia stupenda, oltre che anche la parte enogastronomica e quello che riguarda poi la località di Sella Carnizza, in particolare per le piante officinali, che sono diventate anche oggetto di lavoro, di mestiere per qualcuno, e di questo noi siamo molto contenti e felici, perché abbiamo bisogno di iniziative, dobbiamo sostenere chi ancora decide di vivere in montagna. Ecco, questa è una domanda che le avevo già rivolto qualche tempo fa.
Com'è fare il sindaco da queste parti? Un sindaco è un po' multitasking, credo in ogni dove, ma da queste parti quando siamo un po' in pochi significa prendersi cura di tutto, dal lampione che cade perché arriva il temporale a la famiglia che ha necessità, l'anziano che ha bisogno delle medicine, ai progetti che servono. Per esempio abbiamo partecipato a diversi bandi legati al PNRR perché sono opportunità che non possiamo lasciarci scappare, a ripensare a una nuova scuola per i nostri bambini, la scuola del parco, quindi diciamo mille cose ed è giusto che sia così, però significa anche essere un po' un tuttologo. Si diventa partecipi di ogni cosa e si fa fatica chiaramente, però è anche giusto e doveroso farlo perché la nostra comunità ne ha bisogno. Allora, io ringrazio il sindaco di Resia, Anna Micelli. Noi adesso ci spostiamo veramente di un niente e raggiungeremo quel luogo, quello che il sindaco Anna Micelli ci ha presentato. Si chiama La Tana e anche là parleremo di grande guerra perché c'è un percorso da fare proprio fra quelle mura. Quindi andiamo a incontrare il sindaco. Federico Orso, membro della cooperativa Farfalle nella Testa, che gestisce anche la Casa delle Farfalle di Bordano e che in questo momento gestisce la Tana a Lischiaze per conto del comune di Resia. E come promesso ci siamo spostati, siamo al primo piano della Tana, sono con Federico Orso che è l'uomo che ha in gestione con la cooperativa Farfalle nella Testa questa struttura. Qui si respira aria di storia, aria di grande guerra, Federico. Certo, tra l'altro siamo in una vecchia caserma degli Alpini che il Comune ha avuto la capacità di recuperare e di trasformarlo in un centro di aggregazione, di offerta turistica e appunto, come dicevi, di percorsi storico-naturalistici. E quello più importante che abbiamo accanto alla natura della valle è la storia della Grande Guerra durante la ritirata di Caporetto in particolare, che uno storico, Marco Pascoli, ha definito la battaglia dimenticata della Varresia, perché durante la disfatta di Caporetto l'esercito italiano qui ha lottato allo stremo per impedire la discesa degli austro-ungarici verso la Valle del Tagliamento, con atti di eroismo e con la popolazione che dava loro un supporto. Marco Pascoli tra l'altro ha collaborato alla stesura di percorsi, ce ne sono addirittura 12 in tutta la valle, legati ai fatti della Grande Guerra. È una storia difficile perché è la storia anche di scontri fratricidi, in quanto una parte dell'esercito austro-ungarico, lo sappiamo bene, era composto anche da persone che vivevano sul territorio nostro. E quindi il racconto è un racconto denso di suggestione, denso di, ripeto, di atti di eroismo, ma soprattutto per riflettere, e siamo in tempi in cui questo discorso vale, per riflettere sul senso e sull'opportunità della guerra. E vedete che ci sono, poi nella seconda parte dello scrigno vi mostreremo proprio dei reperti originali della Grande Guerra. Che cosa sta riprendendo il nostro Paolo Bassi? Sta riprendendo praticamente una mappa in stile gigantesco che riproduce i campi di battaglia e gli spostamenti dei vari battaglioni durante in particolare il periodo di Caporetto, quindi diciamo siamo a ottobre-novembre 1917. Ed è interessante perché tocca esattamente tutta la valle e tocca anche la vallata che c'è dall'altra parte, ovvero la valle dell'Isonzo, con cui attualmente, grazie ai buoni rapporti tra i comuni, stiamo lavorando a un progetto turistico di partenariato transfrontaliero per scambi appunto anche economici e non soltanto culturali.
E in questo caso, è sempre la battaglia della Varresi a dominare la scena, c'è questo schema che vedete, reparti coinvolti nei combattimenti in Val Lucea, la testata della Varresia, settore dal Passo Infrababba, 25 ottobre 1917, e qui ci sono i nomi altisonanti, vedi il tenente generale Luigi Cadorna del Comando Supremo, e qui c'è tutta questa sfilza di reparti che hanno partecipato in questa, e poi tornerò da Federico, a una battaglia che durò veramente poco, 4 giorni, e che lasciò come il segno. E vedete l'imperiale Regio Esercito Austro-Ungarico con l'Alto Comando dell'Esercito, il comando Fronte Sud-Ovest, la 14ª Armata Germanica, il comando i corpi d'armata al gruppo Kraus e via via tutti gli altri. E poi vedete che c'è una seconda parte, reparti coinvolti nella battaglia della Varresia, settore dalla Forchia a Sella Grubia, 27-29 ottobre 1917. E c'è una sorta di organigramma, e vedete un'altra volta il tenente generale Luigi Cadorna, il tenente generale Giulio Cesare Tassoni, sono tutti nomi che troviamo nei nostri libri di storia, ma che è sempre giusto rinverdire. E quindi poi si passa da questa parte dove abbiamo un'altra scheda, la scheda numero 7, la battaglia della Varresia, dove si spiega che cosa successe in quei 4 giorni. E come ricordavano i nostri ospiti, questo è stato l'inizio della battaglia, la nota battaglia di Caporetto. E queste sono le immagini di coloro che furono protagonisti di quelle gesta. Andiamo in pubblicità. Seconda parte dello scrigno, stiamo raccontando i luoghi della Grande Guerra in Varese, e questa è una sorta di museo multimediale, perché ci sono pezzi di storia che vi andremo a raccontare fra pochi istanti, e abbiamo voluto iniziare con queste 2 immagini. Questo ponte, siamo a Resiuta, esiste ancora, e vedete in fila i militari e poi quella mamma, forse quella nonna, con tutto sulle spalle, compreso, credo si tratti di suo marito, e quella bambina che è disorientata, non sa che fine farà, dove andrà, dove andranno a rifugiarsi. Invece sempre su quella parete, prima Orso parlava degli eroi, e ve li mostreremo più tardi, gli eroi del comune di Resia 1915-1918. Sono 2 immagini e ne vediamo anche altre qua sopra che raccontano molto, Federico. Certo, diciamo raccontano molto, e come dicevi tu, l'immagine delle 2 persone con la bambina raccontano proprio il fatto di essere stati presi alla sprovvista. Non so se voi sapete come è nata la disfatta di Caporetto, che è dovuta a quello che poi diventerà la Volpe nel deserto, a un giovane ufficiale austro-ungarico, Rommel, che era amico del direttore della miniera di Cave del Predil, e che sapeva che la gran parte degli operai della miniera salivano da sotto, da Bovez, e entravano nella miniera, nel fondo della miniera, e salivano con gli ascensori. Per cui la miniera è stata adoperata da tutto l'esercito austro-ungarico, che per tutta l'estate del 1917 ha fatto entrare uomini e armi, munizioni, cannoni, eccetera, muli, nella miniera, per poi aspettare la metà di ottobre, la fine di ottobre, il primo freddo, eccetera, e prendere veramente alla sprovvista sia l'esercito italiano che era schierato sull'alto, e soprattutto la gente delle vallate che non si aspettava una cosa di questo tipo, e che poi è stata costretta ad un esodo che per molti è stato anche di non ritorno. Tantissimi di loro, soprattutto i famosi arrotini resiani, si sono trasferiti in giro per l'Italia, in Veneto, nelle Marche, in Toscana, eccetera. Federico,
c'è questa vetrina, abbiamo commentato alcune delle immagini che troviamo qua dentro, quelli sono pezzi di storia. Quelli sono pezzi di storia e sono tutti, sono messi assieme perché sono reperti della Prima Guerra Mondiale trovati qua nella valle e che appartengono sia all'esercito regio italiano sia all'esercito austro-ungarico. Sono mescolati a significare il fatto che probabilmente molte volte tra di loro si scambiavano qualche goccia d'acqua, qualche pezzo di pane, eccetera, perché la storia è anche questa, la storia della guerra. E sono comunque segni di quello che è successo come dicevi tu prima, in pochissimi giorni e che poi non si è più ripetuto nella valle, nel senso che poi l'esercito italiano si è ritirato sul Piave e quindi diciamo che la valle non ha più subito le ripercussioni violentissime che ha subito in quei 3-4 giorni. Senti Federico, qual era la dotazione di un militare che stazionava da queste parti? Ma allora lì ci sono dei reperti, per esempio la maschera antigas, che è una cosa che inizia ad essere adoperata proprio qui durante quel periodo. Avevano, diciamo che erano abbastanza ben attrezzati, erano soprattutto alpini, ed avevano, diciamo, ci sono degli esempi, avevano dei fucili, avevano i primi mitragliatori, avevano naturalmente cannoni e girando sulla valle si possono vedere tuttora proprio le postazioni dei cannoni. Nei 12 itinerari che noi abbiamo predisposto ci sono proprio i passaggi attraverso le cannoniere sia dell'esercito italiano sia dell'esercito austro-ungarico. Ecco, invece nell'altra vetrina proprio facevi riferimento all'armamento e sopra, se non vedo male, ci sono delle pale. Sono delle pale che servivano naturalmente proprio per fare le trincee, per scavare le trincee e per fare le postazioni dei cannoni, che sono opera di ingegneria e di manualità muraria di notevole spessore, soprattutto se pensiamo alle altezze e quindi alle difficoltà proprio fisiche di portare sul materiale e di lavorare con il rischio di scivolare nel burrone, perché venivano fatte proprio in posti in cui era difficile per il nemico avvicinarsi e conquistare. Ecco, i ritrovamenti a quando risalgono? Questa è una domanda, i ritrovamenti risalgono già agli anni 30 e 40 e poi negli anni 80 e 90 è stato fatto un grande lavoro proprio di sistemazione, di catalogazione, perché molti erano conservati nelle case private, proprio come una reliquia da parte, e non so se probabilmente gli anziani friulani si ricordano che per esempio con gli elmi dell'esercito austro-ungarico i contadini li usavano per svuotare la vasca della pipì degli animali nelle stalle, no? Cioè, quindi c'era il riciclo, no? Ma non per disprezzo, semplicemente perché nella civiltà contadina e nella civiltà montanara era costume conservare tutto. Ecco, 12 itinerari che possono essere effettuati da chiunque. Allora, la domanda è giusta. Diciamo che i primi, c'è uno a Fondovalle per esempio, che dura 4 ore e che è fattibile da chiunque. Ci sono quelli più in quota che hanno bisogno di gambe e allenamento. Ecco, dobbiamo spiegare qui chi è che ha allestito questa mostra. Allora, diciamo che tutto quello che c'è nella Tana, nel centro visite, è stato allestito da un grande lavoro da parte del Comune di Resia, da parte del Parco delle Prealpi Giulie, da parte dell'Ecomuseo della Valle, di Varresia, e con la collaborazione di alcuni studiosi, di alcuni storici, come appunto Marco Pascoli, e con la partecipazione comunque di tanta gente del posto, nel senso che per esempio gli itinerari sono curati volontariamente da varie associazioni della Valle.
Ecco, a te capita molto spesso di dormire nella tana. Qual è l'atmosfera? Ah, guarda, è un posto, in questo momento, proprio dicevo prima al sindaco, abbiamo delle richieste per i weekend di luglio e di agosto, è un posto di meditazione e di pace. Diciamo, prima, se arrivavate 5 minuti prima, c'era la mamma Capriolo con i due piccoli e al mattino, siccome non ci sono gli scuretti, nemmeno nelle camere, che dopo magari vi faccio vedere, al mattino ti svegli con la luce, quando alle 5 spunta, ti sveglia perché funziona così ed è il paradiso perché senti tutti gli animali e tutti gli uccelli del Parco delle Prealpi. È un concerto, io mi sono fatto delle registrazioni e tra l'altro sto preparando proprio rispetto a questa mostra e all'altro materiale, del materiale digitale per poterlo comunicare sul web, perché così uno magari si fa affascinare ancora di più, invitandolo comunque a venire a fare gli itinerari, sia quelli della Grande Guerra, sia gli altri del Parco delle Prealpi, perché sono di una suggestione notevole, a partire da quello che c'è qui sopra del Fontanone Barman, che è uno degli spettacoli ambientali e paesaggistici della nostra regione. Prima di andare in pubblicità, e quindi chiudiamo anche la seconda parte e poi cominciamo a spostarci, che ruolo aveva questa caserma? Questa era un distaccamento della caserma di Venzone, della caserma degli Alpini di Venzone, e quindi praticamente gli alpini erano di stanza a Venzone e settimanalmente dalla domenica sera al sabato notte venivano a posizionarsi all'Iskiaz, perché tra l'altro qui c'è ancora la polveriera. Perché? Perché, e qui parliamo di un altro fatto che riguarda la storia di questa valle e la storia della nostra regione, perché dal 1946, cioè dalla nascita della cortina di ferro, questo era uno dei fronti più caldi o più freddi, no, della guerra fredda. Tanto che stiamo lavorando al cosiddetto sentiero dei contrabbandieri, perché comunque, e gli alpini erano testimoni, questa valle è stata frequentata. Pensate anche per la recente guerra dei Balcani, le armi per i Balcani passavano dalla Valle Resia. Quindi diciamo è un posto dove gli alpini, a cui gli alpini sono molto legati, nel senso che vivere una settimana all'Iskiaz voleva dire diventare amici di tutti gli abitanti della valle e condividere con loro i momenti di libertà. Grazie Federico, noi adesso ci fermiamo, andiamo in pubblicità e poi saliamo in quota. Terza parte dello scrigno, prima di salire incontro Dario Ellero, che è una new entry per la Varresia e per la Tana. Lei che cosa farà, visto che a 31 anni arriva da Martignacco? Sì, nelle prossime 4 settimane sarò qua alla Tana e aiuterò nella accoglienza degli ospiti e anche penso al museo etnografico, al museo dell'Arotino. Sarò presente e specialmente se hanno bisogno di visite guidate in inglese, forse anche in tedesco, preferisco inglese, posso dare una mano lì. Ho anche pensato per video un corso che ho fatto ultimamente e che mi ha anche portato in questo posto, ad un pacchetto turistico da proporre ai turisti in arrivo a Bovec, perché esistono dei contatti, penso dall'ultimo anno, tra l'amministrazione comunale Aresia e il promoturismo della Valle dell'Isonzo o l'equivalente, per cui sono sempre più interessati dalla Valle dell'Isonzo a portare turisti anche dall'altra parte del confine, cosa che darà nuove opportunità a Resia, speriamo.
Per quanto mi riguarda ho pensato ad un pacchetto turistico ed è ancora un'idea, non ho, che ho annotato ma non è così bene sviluppata ancora al momento. Per cui sarebbe un attraversamento da fare a piedi dalla Valle dell'Isonzo a Resia, Stolvizza, in 2 giorni, sfruttando la funivia che sale al Canin, che porta già in alto ed è un bel vantaggio, e pernottando al rifugio Gilberti, e da lì sempre al primo giorno sarebbe possibile fare un'escursione o sul Canin, o direttamente sul Canin o al sentiero geologico che è sull'altopiano, e il secondo giorno sarebbe utilizzato per scendere fino a Stolvizza. Senta, Pernottamento alla Tana. senta, guardando queste montagne, che pensieri si fanno? A me viene in mente, viene in mente delle volte in cui ci sono stato, sono i Musi, sono una montagna secondo me abbastanza ben visibile anche dalla pianura, anche se sono un po' coperti dal Gran Monte, ma quasi sconosciuta. Penso a gran parte degli escursionisti, in parte perché è abbastanza selvaggio, ci sono dislivelli abbastanza diciamo che indispongono forse il turismo, l'escursionista medio. Ma le volte che ci sono stato mi sono molto piaciuti perché si ha una sensazione di montagna cioè dell'essere in montagna che non come senso di separatezza o di isolamento, di essere in alto, che a volte non si trovano sulle montagne più famose. Adesso noi raggiungiamo Sella Carnizza. E come promesso abbiamo raggiunto Sella Carnizza, siamo in una baita che vi racconteremo dopo la pausa pubblicitaria, però prima ci spostiamo a Tarcento, dove c'è stato un evento inserito nel progetto Allenamenti. Ci saranno altre date in Friuli in seguito, la regia è di Alessandro Tesini, presidente dell'Associazione Sportiva Basket appunto di Tarcento, e quindi andiamo con questo approfondimento che abbiamo effettuato nelle settimane scorse. Alessandro Tesini, il grande giorno è arrivato, che messaggio deve arrivare da Tarcento? Il messaggio che la resilienza non è terminata e che quindi coniugare cultura, sport, salute e benessere è ancora un imperativo per le pubbliche amministrazioni e per la società civile organizzata. Ecco, qui che cosa si offre? Si offrono pietanze tipicamente friulane e poi? Allora, qui si offrono delle degustazioni di cibi prodotti a seguito di una ricerca sull'alimentazione in epoca medievale e longobarda. Questa è la ricerca storica, l'ha curata Civiform, poi ci sarà il loro chef che descriverà anche le ricette. Poi offriamo musica medievale a cura della band I 5 Uomini sulla Cassa del Morto, e il loro capo band vi spiegherà meglio il frutto di questa ricerca, che è molto peculiare. Presidente Orsini, Allenamenti va a braccetto con la storica festa di San Pietro. Sì, in verità avremmo dovuto farla questa festa di Tarcento Basket la serata coi Pignarullarsi, quindi il 5 di gennaio, quando viene svolto il palio delle corsa dei carri infuocati. Quest'anno abbiamo dovuto rimandarla ai festeggiamenti, la giornata prima iniziano i festeggiamenti di San Pietro per ovvi motivi organizzativi, avendo già una struttura organizzata e pronta per il Tarcento Basket che fa questa manifestazione. Francesco Imbriaco, tu sei a capo di questa band che ha un nome che lo lascio dire a te perché è lunghissimo. Allora, il nome è 5 Uomini sulla Cassa del Morto e lasciatemi dire che non sono a capo, mi hanno solo incaricato di parlare, ecco. Senti, il nome da dove nasce? Il nome nasce dall'Isola del Tesoro di Stevenson, perché all'inizio di questo progetto eravamo molto affascinati dal mondo dei pirati. Poi questa cosa un po' si è persa, ma il nome è rimasto. Il vostro repertorio?
e noi facciamo musica nostra con chitarre, violino, batteria, basso, una via di mezzo tra folk e rock, in italiano e soltanto canzoni nostre. Pio Costantini, lo storico ristoratore di Collalto di Tarcento, ha aderito e si affianca al progetto Allenamenti firmato da Alessandro Tesini e dall'Associazione Basket. Certo, molto volentieri abbiamo partecipato a questa iniziativa, dando chiaramente una mano a quelle che sono le presentazioni dei piatti di questa sera, per cui un supporto virgolette tecnico. Pio, i piatti? Ma tendenzialmente si è cercato qualcosa di medievale, virgolette, per cui anche se non è proprio la temperatura corretta, però abbiamo un ottimo cinghiale preparato e la ricerca dello chef del Civiforum anche fatta sulla presentazione di una polenta che non è una vera polenta, cioè non è una polenta di mais, ma di altri elementi che si usava appunto nel Medioevo e veniva accostata a questi piatti. Amorino Michelutti è uno chef del Civiforum e anche un insegnante, un formatore dei futuri cuochi. Che cosa succede tra poco? Allora, in questo evento noi presenteremo una polenta, una pulse romana, dove caso strano non ci sarà la farina di mais, che per noi friulani, per i veneti così, è una cosa eccezionale, però la polenta nasce prima dell'arrivo della farina di mais. Allora abbiamo già sperimentato, volevamo far assaggiare ai cittadini di Tarcento questa specialità. Amorino, il menù della serata in che cosa consiste? Cinghiale stufato. Allora, innanzitutto la serata ha uno sfondo sulla cucina longobarda, quella che ha rappresentato la cucina longobarda per il Friuli, ma anche per tutta l'Italia. Amorino, la ricetta, dicevi prima che non è una farina tradizionale. Cioè non c'è la farina di mais, ma ovviamente utilizzavano i cereali che avevano il tempo, dunque parliamo di farro, di orzo, di miglio, poi avevano anche dei legumi quali le lenticchie, parliamo magari del ducato di Spoleto, poi dei piselli e facevano questa pulse. Assessore Beltrame, l'amministrazione comunale come saluta Allenamenti che si inserisce nella festa di Paesana? Si inserisce molto bene e colgo l'occasione per ringraziare il Presidente Tesini per questa bella manifestazione. Porto il saluto sicuramente del Sindaco, mio personale, della Giunta e di tutta l'amministrazione. Vice Sindaco Toso, qui nell'ambito di Allenamenti si mescola lo sport e la gastronomia di territorio guardando indietro di qualche secolo. Assolutamente sì, questo è un progetto che è stato portato avanti dalla Tarcento Basket in persona di quella persona eclettica che è Alessandro Tesini, che ha voluto fare rete tra le risorse di un territorio importante come quello friulano e ricco di realtà gastronomiche ma anche di formazione. Oggi da quello che appunto è da programma i piatti verranno cucinati poi dai ragazzi del Civiforum, quindi c'è un connubio tra quelle che sono delle realtà importanti per la formazione dei ragazzi sul territorio, quindi che coniugano lo sport, il Tarcento Basket da questo punto di vista, e il cibo e la formazione anche dei ragazzi appunto con questo istituto importante che non è propriamente tarcentino ma comunque riguarda un po' la zona che ricade in quello che è anche ormai abbiamo conosciuta così la nostra comunità di montagna. Quindi un bel evento, una bella occasione per stare insieme, ci saranno anche diversi rappresentanti delle associazioni locali in questa serata e un'occasione appunto per ripartire dopo questo periodo che ha portato anche al rinvio di questa iniziativa che deve essere programmata appunto per lo scorso mese di gennaio. Matteo Grudina, ci siamo visti molte volte, come mai questa vostra sortita a Tarcento? Sortita nel senso che noi siamo collaboratori del progetto della Tarcento Basket, collaboriamo dagli inizi di questo progetto Allenamenti 2.0 in veste di consulenza storica e apporto storico a questo bel progetto che unisce sport e cultura. Quindi la nostra consulenza è stata a dare a Civiforum dei ricettari dei menù longobardi, da cui loro hanno tratto fuori le ricette storiche, e a dare delle connotazioni
storica e longobarda e il contesto sportivo che si voleva creare degli allenamenti, quindi mostrare che anche i longobardi si allenavano, come abbiamo visto anche a Romance 2 settimane fa con le prove dei giochi tribali e quant'altro, uniti agli sport moderni, e da lì anche unire la cucina antica alla cucina moderna. Quarta parte dello scrigno, siamo alla baita al Botton d'Oro e poi andiamo da Cecilie, oppure Cecilia, con il suo diamante che è nato poche settimane fa, Raffaele, quindi andremo a conoscere anche lui. E lei chi è, mi scusi? Ecco, mi devo presentare anche. Mi chiamo Barile Carmena, sono un consigliere comunale del comune di Resia. Allora, mi scusi, il suo cognome dove porta? Porta lontano, porta nella lontana Campania, a Salerno. La mamma era di qua? La mamma era di qua, sì, resiana, di Gneva precisamente. E io da Milano mi sono trasferita a Resia e sono 40 anni a Resia. Una bella differenza. Certo, un'ottima differenza. Nel cambio ho guadagnato. Consigliere comunale? Sì. Ecco, allora lei ci accompagna in questa tappa e in un'altra tappa che faremo in un'altra baita. Sì. Allora spieghiamo un po', siamo a quota 1000? Sì, a Sella Carnizza, che è un tempo era la zona dove venivano ad alpeggiare con le mucche, portavano al pascolo le mucche. Gli stabili sono stati ristrutturati. Dall'anno scorso siamo riusciti come comune a portare la corrente elettrica, che prima quelle due baite, come diceva prima, non avevano corrente, andavano con i generatori, bravo, di corrente, e abbiamo anche intenzione di portare anche la fibra attraverso la corrente elettrica. Senta, ci sono molti animali da queste parti? Sì. Capre? Capre, pecore adesso al pascolo sono arrivate, e vabbè, poi caprioli, le volpi, dicono che ci sia anche ci siano anche i lupi, qualche volta si fa vedere l'orso. Senta, l'attività da queste parti inizia in primavera e termina a ottobre, perché poi arriva la neve. Certo, sì, e la strada viene chiusa. Se siamo fortunati, sì, fino ad ottobre. Allora, io lascio un attimo la consigliera comunale alla mia destra e vado a questo tavolo dove qui domina la France. Bonsoir. Bonjour. Come va? Bene, grazie. Lei che cosa fa da queste parti? Io sono la zia di Cecilia che fa i pianti, no? E mia mamma era di Resia, è nata a Resia. Avevo anche nonna e nonni, tutti zii, tutta la famiglia è di Resia. Lei veniva d'estate? Sì. E come passava l'estate in Varresia? Bene, nel fiume, tutta la giornata. Anche in montagna e un po' qua. E che zona della Francia è? Les Ardennes, Charleville-Mézières. Il giardino vuol dire? No, Charleville-Mézières, les Ardennes. Scusi, ma non conosco. Ardennes. Ma che zona della Francia è? Nord-est, vicino, diciamo, un'ora di Luxembourg. Okay. Senta, ma in Francia non avete questi posti, o sì? Sì, nelle Alpi verso lo sud e anche nelle Pirenee verso l'Espagna. Che cosa le piace di più della Varresia? Beh, qua sempre il fiume, che vado quasi tutti i giorni mi bagnare, fare un po', andare al fresco, no? E poi raccolte, non so. Ricorda? Sì, ricordi di tanto tempo fa. Tanto tempo fa, e poi anche aiutare mia nipote per fare i pianti. Perché poi andremo a conoscere, anche se l'avevamo incontrata qualche tempo fa e come vi dicevo è diventata anche mamma di un piccolo. E questi due chi sono? Sono sempre francesi, eh? Sì, mio fratello è il zio di Cecilia e sua moglie, Giorgio e Janine. Giorgio?
Lei degusta una birra. Sempre la birra qua perché non è forte come da noi. È forte? Da noi sì, è più forte, qua è come si dice, non si può dire, non arrivo a dire perché non ho... È un po' più leggera. Ecco, adesso viene sempre a resa perché il mio cuore è sempre là. Ecco. È molto legato. Sì, ecco. Sono da come si può dire, da quando sono piccole fino a 65 anni che ho, viene sempre qua. Sente, qualche morosetta in Varresia ce l'aveva? Se sono amoroso di Resia, ecco. Guarda, il francese ha capito, quindi la moglie in parte perché sennò lo butta giù dalla massicciata. Signora, lei ha capito che avevo chiesto se lei aveva qualche ragazzina? No. Ha capito? Chissà se dice la verità o se fa finta di non capire. Lei qualche morosetto ce l'aveva in Varresia ai tempi? Sì, anche adesso. Perché in Varresia hanno un fascino particolare, signora? Beh, non so io. Sì, mi piace. Mi piace. Hai capito, caro? Lei conosce Paolo Bassi? No. Adesso è il nostro operatore, è il mio quasi... È sempre lui con me nelle nostre trasmissioni. Anna, piacere. Magari dopo quando vi fate amicizia. Senta, ascolti, ma una zona da visitare dalle vostre parti che merita? Sì, Charleville si chiama la città. Charleville-Mézières, abbiamo una bella piazza che quasi tutto il mondo la conosce. E poi c'è il doppio o la coppia a Parigi che si chiama, non so, la piazza, Place des Vosges. Quindi abbiamo fatto un po' di promozione anche a quelle terre, quindi io, se lei è d'accordo, vado perché ci sono dei ragazzi che... Dica, signora? No, dica. C'è il festival di marionettismo, Magari dovrebbe... è festival mondiale. Dica al sindaco di Resia di fare un gemellaggio con, come si chiama la località? Charleville-Mézières. Fare Resia e... Perché no? Sì. Me lo dica in francese che è una buona idea. Faire un jumelage avec Charleville-Mézières, avec le festival des marionnettes mondial. Hai capito, caro Bassi? Lui è un grande appassionato di marionette, soprattutto nel Cividalese. Lui è appassionatissimo, c'è il museo delle marionette. Sì. A Cividale? Sì. Charleville-Mézières è il capitale del mondiale della marionetta. Ecco. Sappiamo dove mandare. Ecco, dopo fa amicizia con Bassi e lo porta nel museo delle marionette. Sì. Qua ci sono tante marionette là, sì, eh? Sì, è una scuola, è la scuola. Io vi lascio, mi sposto da questa parte senza farla cadere, signora, dalla panca e andiamo da questi tre ragazzi. Vorrei che la Barile mi presentasse questo trio. Allora, sono i tre ragazzi che fanno parte, due, del gruppo folcloristico, che hanno studiato, ma poi vi spiegheranno loro meglio come sono arrivati a formare questo gruppetto, e suonano gli strumenti tipici resiani, le due zitire, che sono i due violini, e la buncula, che è il violoncello. Andiamo con il primo brano e poi vi presento.
Idealmente vi facciamo un applauso e mentre il trio suonava, guardate alla nostra sinistra qualcosa è sbucato, e quindi parlavamo prima di animali, e anche questo è la Varresia. Tu ti chiami? Io mi chiamo Simone, e vengo da Resia, abitiamo a Prato, siamo originari di Stolvizza e niente, facciamo parte del gruppo folcloristico e qua siamo una rappresentanza più giovane, diciamo, del gruppo. Io sono 17 e anche Filippo, e invece Nicola che ha 12 anni, e diciamo ci siamo appassionati alla musica, soprattutto appunto della Varresia, sia a scuola con un maestro locale che ci ha insegnato le basi, e poi abbiamo progredito, diciamo, da soli a casa e con le attività del gruppo. Senti, si comincia da piccoli? Sì, generalmente si comincia da piccoli, diciamo non c'è un'età prefissata, però è, diciamo, prevalente che si cominci all'età, diciamo, di Nicola più o meno, o si cominci dal violoncello e poi si passi al violino, o direttamente al violino. Ecco. Senti, lo strumento più difficile da suonare è questo o questo? Lo strumento più difficile è questo, perché su questo vengono fatte le vere e proprie melodie, e invece questo qua, che è la buncula, cioè il violoncello, serve da accompagnamento, diciamo, della nostra melodia. Cosa ci fate sentire adesso? Ma adesso facciamo sentire Ta Solbashka e la danza di Stolvizza. Allora, però, prima della danza di Stolvizza andiamo in pausa perché chiudiamo qui la quarta parte e con voi iniziamo la quinta. Quinta parte, e come promesso iniziamo con questo giovanissimo trio resiano con la Ta Solbashka, speriamo di aver pronunciato bene. Il tuo nome? Simone, mi puoi spiegare, voi chiudete praticamente i brani sempre in questa maniera? Sì, ho limits, si chiude normalmente così, oppure si fa... Ha un nome? Sarebbe tipo Zwak, Zwik, Zwak, questo Zwak così e Zwik questo più acuto. Senti, visto che ci siamo, ci fate ancora un brano? Sì. Che potrebbe essere? Sì, possiamo farlo, possiamo fare, non so... da Zagatina, ecco. Che vuol dire? È quella di Zagata, che è una montagna che sta qua dietro, ecco. Allora andiamo con Zagata.
Grazie, grazie. Avete visto che la chiusura è stata diversa rispetto alla precedente. Rimanete qui che magari facciamo sentire ancora un brano e andiamo da Cécile o da Cecilia. Il piccolo Raphael dorme perché ha appena mangiato. Cécile, vieni da questa parte perché queste sono creature tue. Esattamente, la gamma di prodotti, no? Con le piante officinali aromatiche che coltivo e produco a San Giorgio di Resia, in Val Resia. Quindi avete una gamma di prodotti che va dallo sciroppo di fiori, l'unguento, il balsamo labbra, gli infusi e i fiori eduli, i fiori essiccati per mettere sui piatti, per la bellezza dei piatti. Ecco, e quando è il periodo di raccolta? Allora, la raccolta si fa nel campo ma anche allo stato spontaneo a primavera e estate, quindi stiamo parlando di maggio fino a settembre. Quindi siamo in raccolta adesso. Esattamente, siamo nel pieno della raccolta, infatti oggi nel tardo pomeriggio devo andare nei campi a raccogliere i fiori perché abbiamo tanti fiori di malva, fiordaliso, calendula, insomma un bel po' da raccogliere, sì. Cecilia, il tuo rapporto con la Varresia, come nasce? Nasce dall'infanzia, mia nonna Lina, infatti l'azienda agricola si chiama Le Erbe di Lina, è nata a Resia, mia mamma Maria Giuseppina e quindi è una vallata che tengo nel cuore. Come è iniziato? È iniziato dall'idea di mia mamma che lei raccoglieva le piante spontanee, faceva infusi, cominciava a fare i mercatini e poi mi ha, diciamo, incentivato a sviluppare l'azienda agricola e lì ho cominciato a coltivare e sono arrivata a Resia nel 2009 e ho cominciato la coltivazione nel 2012. Il tuo rapporto con la natura? La natura qua, siamo qua a Carnizza, è una zona incontaminata, è una zona ricca di piante alimurgiche, quindi commestibili, piante officinali, quindi che hanno proprietà terapeutiche ed è una risorsa molto molto importante per la popolazione attuale ma anche la popolazione prima perché all'epoca, diciamo anni anche prima del terremoto, chiaramente c'era fame e quindi la gente andava a raccogliere piante officinali per curarsi e le piante alimurgiche per mangiare. Senti, adesso Raphael si alimenta del latte materno. Il primo prodotto che somministrerai a tuo figlio? Ho già somministrato quando ero all'ospedale per l'allattamento, ho messo l'unguento alla calendula, ecco sulla zona. Sulla parte? Sì, esatto. E quello a cosa serve? L'unguento alla calendula favorisce diciamo, la guarigione delle parti arrossate. La calendula è una pianta emoliente, calmante, ecco, ed è veramente, l'unguento è fantastico, sì. Qui non sono prodotti che hai realizzato tu, ma? È della cognata di Milena, quindi la titolare della Baita Botondoro, che realizza tutto a mano. Ecco, sono qua in vendita al Botondoro. Quindi cuori e non solo. Sì, cuori, buffi, casette illuminate e avete sempre l'etichetta con scritto Baita Botondoro, Carnizza, per richiamare chiaramente il luogo di provenienza del prodotto. Ecco, qui diciamo si vive tu sei qui tutto l'anno. Sì. Com'è il periodo invernale in Varresia? Allora, il periodo invernale, diciamo, è un periodo di tranquillità, di riposo, no? Poi si prepara a livello anche mentale alla stagione estiva, no? Per quanto mi riguarda, per la coltivazione, per capire cosa fare nei campi, eccetera, eccetera. Ecco, Raphael quando sarà un po' più grande, con cosa inizierà? Inizierà, spero, intanto che possa apprezzare le bellezze della valle, poi sarà lui a fare le sue scelte e magari diventerà anche lui l'erede dell'azienda agricola Le Erbe di Lina. Di nonna in madre, di madre in figlio. Esatto, in figlio sì, e poi chi lo sa, forse anche una figlia, intanto il primogenito. Beh, questo è un bel messaggio e quindi ti auguro di raddoppiare prima possibile. Quando si sveglia salutacelo. Noi adesso andiamo dai ragazzi, abbiamo ancora 2 minuti, quindi facciamo ancora
un brano e quindi aspettiamo che il nostro Paolo ruoti di 180 gradi, così il nostro trio ipotizza il brano da proporci prima della pausa pubblicitaria che ci porterà a chiudere questa quinta parte dello scrigno. Allora, adesso facciamo Potimi dopo Lippie, Strade giù per Lippie, una canzone diciamo che si cantava quando si aveva finito di lavorare insomma nei campi, ecco. E noi adesso ci fermiamo, andiamo in pubblicità perché la signora Milena della Baita al Bontondoro ci ha preparato qualcosa di buono. A tra poco. E il piatto tipico resiano è arrivato, Milena. Sì, ecco, questi sono i nostri gnocchi particolari, fatti con pasta di patate, ripieni di erbe spontanee, che raccogliamo qua logicamente, e conditi con burro fuso, cannella e formaggio. La ricetta di chi è? È una cosa antica, una cosa della valle, poi ognuno può sbizzarrirsi con il ripieno che preferisce. Allora, con Milena ci troviamo fra veramente pochissimi minuti, vorrei chiudere con il trio che ci ha accompagnato musicalmente in questa puntata dello scrigno e poi andiamo a vedere la cucina perché abbiamo già visto un camino che sta fumando e quindi andiamo con l'ultimo brano di questo magico trio. Ci fate sentire? Ecco, facciamo Tappustava che è quella del carnevale di Resia, ecco, facciamo questa.
Benissimo, e quindi sulle note di quest'ultimo brano il nostro Bassi ha ripreso anche il gregge di pecore che è a 100 metri da noi, 1300 capi che scenderanno a Resia attraverso l'Ischiazze. Quindi adesso andiamo a vedere la cucina di Milena. E questa è un'altra immagine meravigliosa della Sella Carnizza. Questi sono i monti che ci circondano, le montagne illuminate dal sole, il camino che fuma perché la cuoca Milena è in piena attività, e qui vedete una famiglia che è arrivata da Moggio Udinese, e qui c'è un piccolo che mi ha preso in prestito il mio rosarietto. Arrivate da Moggio? Da Moggio Udinese, sì. Come si chiama la creatura? Daniel. Io mi chiamo Daniele, quindi un bellissimo nome. Quindi salutiamo lei, si chiama? Signora? Roberta. E Joseph, quindi buona permanenza. Grazie. Ciao Daniel, dopo mi restituisci il rosarietto, tesoro, sai? Abbiamo già fatto una prova prima e gli piaceva tanto, vediamo se Lugafe. È Lugafe, vedete, è molto attratto. Non è un peluche. Noi andiamo da Milena e andiamo a vedere che cosa sta preparando per questa famiglia di Moggio Udinese. Ben ritrovata Milena. Che cosa bolle in pentola? Quello che abbiamo visto prima. Sì, bravo, il classico piatto resiano. Quanto ci vuole per che siano pronti? Pochissimi minuti, dal momento che sono pronti, cioè di cottura parlo, pochissimi minuti. E là c'è il soffritto. Sì. Il burro. Burro fuso. Burro fuso, ricotta, cannella e formaggio. Senti, gli stranieri che cosa chiedono di più? Il piatto tipico? Dipende da che straniero. I tedeschi parzialmente mangiano prevalentemente tutti pasta bolognese. È la loro cavallo di battaglia, diciamo, per loro. Trovarlo qua poi in quota. Sì, per loro è molto difficile. Grazie a Milena, noi adesso ci spostiamo, vi mostriamo un altro angolo unico appunto di questo luogo. A tra poco. Anna, intanto dobbiamo dire come si chiama questo posto. Questo posto è Sella Carnizza. Io qui da piccola ci venivo. E questa è la baita? Questa è la baita Altai. E su questo tavolo cosa abbiamo? E su questo tavolo abbiamo dei componenti per preparare i famosi chialcions, che noi diciamo chialciune. Questa è tutti gli ingredienti? Sì. Proviamo a elencarli. Farina, 00, uova, e io nella pasta ci metto anche una patata lessa. A cosa serve? Ma rende la pasta più morbida, più elastica, secondo me. Poi abbiamo per il ripieno, questi sono i fiori d'aglio, crudi, appena raccolti. Si levano l'estremità, gli do una sbolettata, 15 minuti, e poi vado a preparare il composto, ricotta e fiori d'aglio. Qui poi abbiamo già l'impasto. Abbiamo già l'impasto pronto. Io alle nostre spalle ho qualcosa che è particolarmente sì, non andrò mai né a grattarlo perché è un ricordo proprio. Di chi era? Di mia nonna. Che si chiamava? Si chiamava Pasqua. E quindi adesso stendiamo la pasta. Questa è la pasta pronta. Adesso andiamo a stenderla, cercando di fare meno danno possibile, perché io non sono abituata a lavorare così su un ripiano così piccolo, ma per poter facciamo lo stretto necessario. Lasciamo che sia la pasta un pochettino grossina, no? E poi andiamo a fare le forme. La sua maestra chi è stata? La nonna? Mia mamma, mia nonna. Perché da noi non si buttava via niente, andava mangiato tutto. L'aglio naturalmente non era una particolarità come lo è adesso. Mi scusi. Ecco.
Adesso andiamo a riempire i calzones. Il quantitativo è importante? Sì, però siccome noi è una cucina che è tramandata, no? Quindi non sto a pesare, è tutto quanto basta, è tutto cubì. A occhio vedo se è abbastanza condita, a occhio vedo se è abbastanza salata. Ecco. Questi li prepara solo lei? Questi li faccio, ma come li faccio così, penso con la patata, solo qui alla baita. Adesso andiamo a chiuderli. Purtroppo la pasta si è un po' alterata perché bisognerebbe farla e chiudere direttamente, no? Non dovrebbe riposare. Andiamo a chiuderla. E poi li buttiamo direttamente nell'acqua bollente. Ecco. E la ricetta? È il calzones della baita al thai con i fiori d'aglio. E grazie. Noi adesso ci fermiamo, usciamo perché c'è una delle sue 4 figlie che ci aspetta perché c'è un tavolo già imbandito. Ed eccola qui, Shana Kopac, che è alla mia destra. Sono arrivati i chiarsons o in resia... Cialciune. Quindi manca solo... Una grattugiata di ricotta affumicata al momento. Quindi grattugiamo pure, quindi questo è un piatto che è pronto per essere degustato. Shana, com'è lavorare da queste parti? Eroico. È bello perché l'ambiente è unico, ci sono tanti ricordi, è piacevole, si incontrano tante persone, si conoscono tante storie. Non è facile, però dà grandi soddisfazioni, questo sì. La seconda parte, o meglio il secondo piatto, adesso mamma Anna sta arrivando, la vedo sullo sfondo, e che cosa porta? Porta un piatto di mrčica, che è il frico tipico resiano, lo trovate solo qui a Resia, è fatto con un formaggio a breve stagionatura, quindi è abbastanza giovane, sotto il mese. È particolare perché è molto saporito, è leggero, pur essendo solo formaggio, è leggero da digerire. Servito con un po' di polenta, la morte è sua, come si dice. E la polenta con che farina è fatta? Un misto, socchiavina e altre farine, diciamo a mais vitreo, che danno un sapore più rustico e anche un colore un po' più deciso. E allora chiudiamo questa puntata con gli ingredienti che sono serviti a cucinare la... Mrčica. Quindi perché sono in quel fazzoletto il formaggio? Perché in quel fazzoletto? Beh, i vecchi nostri usavano fare così, noi abbiamo mantenuto, diciamo, la tradizione, non suda, non si rovina, va bene così. Le vecchie maniere funzionano ancora oggi, va bene così. E questi sono i fiori che hai raccolto in queste ore? Sì, stamattina con mio nipote siamo andati a fare una passeggiata. Il nipote là, quello con gli occhi che ha finito scuola, sì. Guarda come ride, guarda. Come si chiama? Mattia. Salutiamo Mattia e poi c'è l'altro bambino che ha appena mangiato proprio la mrčica. Ecco, Era buona? Era buona. Quindi che si chiama il picciul? Jacopo. Quindi salutiamo anche Jacopo e penso Dario, il nonno. È giovane, un nonno giovane, quindi anche lui ha degustato prodotti tipici della Varresia. Noi chiudiamo, cara consigliera. Ci salutiamo? Ci salutiamo, sì, arrivederci, vi aspettiamo a Sella Carnizza. Quindi io ringrazio le titolari della Baita al Thai, vi chiederò se posso portarmi via 2 foglie di menta per fare... Quella che vuole. Ce n'è? Ce n'è, ne abbiamo a prati interi. Questa è selvatica? Sì. La grappa con la menta selvatica, noi aromatizziamo un pochettino le grappe, è veramente speciale. Quella non so farla, magari il mojito si può fare però con la menta. Sì. Beh, se piace il Solvadi, sì. Sentite, di cammino al tagliamento, Salvadi.
Questo è un misto, no? Quindi lei parla bene un po'. Io ho imparato il friulano da mia suocera perché mi parlava solo in friulano e ho imparato il carnico perché è di Arta. Trasferita per amore a cammino ho dovuto imparare il caminese. Come si chiama la tua metà? Paolo. Paolo. Salutiamo Paolo. Puoi mandare anche un bacio a Paolo. No, baci gliene ho dati troppi. Ah, perfetto. Quindi siamo in spending review. Bene. Grazie Shana. Paolo, che non è il nostro Bassi, ma il compagno qui presente. Salutiamo anche i tuoi figli, figlie. I miei 2 bambini, Edoardo e Federico. A me piace fare queste cose. Lei ha altre 3 figlie? Io ho altre 3 figlie, Samantha, Salima e Shari. Salutiamo anche loro, salutiamo Paolo, al quale non mando un bacio ovviamente, lo ringrazio per il consueto supporto tecnico, vi auguro una buona notte, vi aspetto martedì prossimo su Telefriuli, canale 11, ovvero sia 2 volte numero 1, con altre notizie e altri approfondimenti dal nostro amato territorio. Arrivederci.